Si spengono i riflettori, cala il sipario sulla campagna elettorale. Oggi giornata di silenzio, di riflessione. In Sicilia sono 142 comuni chiamati alle urne, tra cui quattro capoluoghi, Catania, Messina, Siracusa e Ragusa. Nell'Agrigentino 17 le amministrazioni da rinnovare, al voto poco più di 153 mila elettori. Ecco i candidati in corsa per diventare sindaci. Partiamo dalle comune di Licata, Angelo Balsamo, Daniele Camilleri, Domenico Falzone, Giuseppe Fragapani e Gianluca Mantia. A Palma di Montechiaro si contenderanno la poltrona Pasquale Amato, Lina Vizzini, Stefano Castellino, Rosario Bellanti, Gioacchino Solintano e Giuseppe Lumia. A Castro Filippo, dei tre sferrazze di partenza, in campo ne sono rimasti due, Antonio e Lillo. A Sant'Angelo Mizzaro si gioca a carte scoperte. Il nuovo sindaco sarà a meno di clamorosi colpi di scena Lorenzo Alfano. Michele Alessi, infatti, è antagonista, ma solo sulla carta. Stesso copione potrebbe andare in scena a Luccasicula. Anche qui si parla di un candidato in civetta, Vincenzo Cabibbi. Se così sarà, appare scontata l'elezione di Giuseppe Puccio. A San Giovanni Gemini partita a quattro Luigi De Rosa, l'ex sindaco Carmelo Paripinto, Dino Zimbardo e Totuccio Scibetta. A Grotte ci riprova Paolo Pilato. Gli avversari sono l'ex sindaco Giacomo Orlando, Paolino Fantauzzo, Gaspare Bufalino Marinella e Francesco Vizzini. A Ravanusa si candida l'uscente Armando Savarino. Dovrà vedersela con Carmelo D'Angelo, Anna Maria Iacona, Giuseppe Zagarrio, Giuseppe Sortino e Lillo Massimiliano Musso. A Camastra il duello è fra l'ex sindaco Angelo Cascià e Gaetano Provenzani, vice sindaco uscente, nella giunta Prato. A Menfi torna in pista l'ex Vincenzo Lotà. I suoi rivali sono Gianni Agiroffi e Saverio Ardizzone. A Burgio discorso a due il sindaco uscente Vito Ferrantelli e l'ex presidente del Consiglio Comunale Michele Pinelli. A Calamoneci pronto al bis Vincenzo Inga, a Dagli Battaglia, Santo Baiamonte. A Cianciana sfida a tre, Santo Alfano, Filippo Giannone e Domenico Cicchirillo. Tre candidati a sindaco anche a Sambuca di Sicilia, Salvatore Logiudice, Salvino Ricca e Leo Ciaccio. Due a Santo Stefano Quisquina, l'uscente Stefano Leto Barone e Francesco Cacciatore. Due gli antagonisti ad Alessandria della Rocca. Il confronto è fra Alfonso Frisco e Domenico Aliotta. Due anche a Ioppolo Giancaxio, dove si contenderanno la guida del paese, Angelo Costanza e Angelo Portella.